Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da sonnare al pianoforte. Oggi vediamo un pezzo bellissimo di Bob Marley che è No Woman No Cry. Cantare in libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi e sono Do maggiore, Do, Mi, Sol, poi Sol maggiore, quindi se questo è Do, Si, La, Sol, Sol, Si, Re, forma di Sol maggiore, poi La minore, quindi se questo è Sol, accanto abbiamo il La, Do, Mi, queste note formano il La minore ed infine il Fa maggiore, quindi La, Sol, Fa, La, Do, formano il Fa maggiore. E fa così No Woman No Cry No Woman No Cry No Woman No Cry No Woman No Cry Poi scegliete voi la ritmica che più vi piace, ma comunque farà due battute per ogni accordo. Andando avanti restano sempre invariati gli accordi e quindi farà così E quindi è sempre lo stesso, poi andando avanti Anche la parte dove fa E gli accordi restano sempre identici Bene, come avete visto questo pezzo è davvero facile da suonare E io vi lascio come sempre in descrizione un link su dove trovare il testo con gli accordi Poi altri due link su proprio come imparare gli accordi dal pianoforte Ed inoltre la diteggiatura per entrambe le mani Alla prossima! Ed inoltre la diteggiatura per entrambe le mani